La città di Monza prende il suo nome dalla tribù celtica dei Insubri, che abitavano la regione intorno al IV secolo anno corrente. Dopo la conquista romana della zona, la città divenne nota come Umodicia o Umodice. Successivamente, durante il periodo Longobardo, il nome si evolse in Monza. Si ritiene che il termine Monza derivi dalla parola Longobarda Vmund, che significa protezione o difesa, indicando quindi un luogo fortificato. Il nome Monza va quindi radici antiche che risalgono a diverse epoche storiche della regione. Questa denominazione ha resistito nel corso dei secoli, diventando il nome ufficiale della città che conosciamo oggi. Monza è diventata famosa per il suo patrimonio storico e culturale, inclusa la celebre Villa Reale e il circuito automobilistico di Monza, rendendola una città rinomata non solo in Italia ma anche a livello internazionale. Il nome Monza rappresenta dunque una connessione con il passato ricco e variato della città, riflettendo la sua evoluzione attraverso i secoli e la sua importanza nel contesto storico e culturale della regione Lombarda. Essa incarna l'identità e la tradizione di Monza, mettendo in evidenza le sue origini e il suo ruolo nel panorama italiano.